devi passare qua c'ha un vizio di lasciarla andare e cosa faccio la lascio andare cosa me ne frega mica mi voglio fare male io la stavo già chiappando tu l'hai mollata non ci sono più arrivato a prenderla se no ti prendevo la forcella e stavi di fermo si spegne appunto no no infatti tagliala guai ho detto a tagliare quella piantina qui già lui l'ha pelata ma va bene è ricaricato un casino dietro quando arrivi qua ormai hai già attaccato devi tirarti sul manubrio e basta tira quando vedi che il davanti è qua tirati che la moto arriva su dai forza dai lo scendiamo